La sposa di Dandelion, ballata triste. Chi ha visto la sposa di Dandelion, vestita da nubi di biancospino, perle di rugiada tra i capelli e margherite a perdita di sguardi? Chi ha visto la sposa di Dandelion, adorna di ranuncoli e mimosa, fragranze di sole sulle labbra, negli occhi turbini di cielo? Dandelion ha perduto la sua sposa, l'ha perduta nella cerva dilaniata, nel vagito di anime spezzate, nelle corde vocali lacerate dalle lame dell'ipocrisia, all'inferno dell'Auschwitz quotidiano e delle creature in batteria. L'ha perduta nelle orge di sangue che gli edulcoranti del potere cospargono di laide querimonie. Costernati per ferite, inevitabili, ci pieghiamo a forze, ineluttabili, a inderogabili misure preventive. E intanto continua la partita riservata ai soli vincitori, il gioco di compassi e di tenaglie degli agronomi e dei grandi inquisitori. L'ha perduta negli spasmi urlati invano alle pareti dei laboratori, dove si versa a gocce piombo fuso nel ventre palpitante della vita, protetti dagli invat e dai distinguo e dagli anfiteatri di menzogne che si assegnano i posti in prima fila. L'ha perduta nel senza ritorno di anime affondate nel loro giorno in maschera, tra i re e le regine sorridenti delle girandole in convito. L'ha perduta in ogni porta chiusa a tutti i randagi della vita. L'ha perduta sull'altare della madre, profanato ogni giorno dai suoi figli empi e ciechi e atei di se stessi. Era bella la sposa di Dandelion, era bella nel prato dell'attesa, la sposa dalle dita di giunchiglie, cenni di rosa, ricordo, le sbocciavano nel tenero convolvolo del viso. Era bella la sposa di Dandelion, la sposa dai seni di ninfee, luna immacolata tra gli abeti. E se senti gridare le scogliere, è Dandelion che dal profondo mare non si stanca di chiamare la sua sposa. E se senti bussare alla tua porta, nella profonda notte, non è il vento. È Dandelion che cerca la sua sposa. È Dandelion che chiama senza tregua l'anima di neve azzurra della sua dolce sposa.